Sì, allora, grazie. Io sono Luciano Cagnella, in realtà sono di Bolzano, ma come si potrà sentire chiaramente dal mio accento, vivo da molti anni a Torino. Specifico anche che la mia professione ufficiale è quella di insegnare sociologia della comunicazione e sociologia della conoscenza, quindi non faccio l'hacker, anche se la prendo come tipo un complimento. No, in questo senso largamente immeritato, perché in realtà le mie professioni reali sono più che altro oggi, ormai da molti anni, boscaiolo, tagliolina, o anche pastore, se vogliamo. Quindi a tempo perso mi occupo anche di sociologia. E mi ero preparato un intervento molto strutturato, ordinato anche con delle slide, però butto via. Che io lo metti, io non mi faccio dare. No, ma proprio lo butto e condenso invece degli appunti che mi sono preso questa mattina mentre voi parlavate, quindi mi allaccio un po' alle cose che abbiamo già sentito, che forse è meglio, anche se questo mi renderà sicuramente meno chiaro e meno lineare, però butto là diversi spunti a modo, diciamo, un po' di ipertesto, se vogliamo. E anche condensando al massimo, così forse riusciamo a ritagliarci qualche minuto anche per la discussione, per le cose che emergeranno. E quindi parto da questa bellissima mappa che è stata iniziata da Nubi e poi è stata integrata con altri vari elementi. Per cui io mi rifaccio a questa e vado a sovrapporre questa cosa qua. E quindi ci sono questi due elementi di partenza. Nubi è partito dall'idea, adesso semplifico all'estremo giusto per capirsi in 2 secondi, un broadcast e chiamiamolo man to man. In sociologia dei media si usano questi paradigmi che sono più o meno noti a tutti, però, no? Quindi da una parte modello broadcast emittente che butta verso un insieme di riceventi che non a caso Nubi ha costruito in questo modo, cioè sono riceventi nel modello originario atomizzati e passivi. Poi chi studia la sociologia dei media sa che da molti anni in realtà questo modello si sa che non funziona, non è mai esistito, ma perché fino ai tempi di Lazarsfeld negli anni 50 i suoi studi sull'influenza dei media hanno dimostrato come questo modello costruito in questo modo, per quanto sia una semplificazione, in realtà non è che essere una semplificazione, è una cosa che non esiste proprio, perché quantomeno dovrebbe essere integrato da una serie di collegamenti di questo tipo, che quantomeno collegano tra di loro i risolenti, no? Per cui ricordate gli studi su Lazarsfeld sul flusso di comunicazione a 2 stadi, sull'importanza già allora anni 50 dei reticoli interpersonali che venivano usati per mediare il flusso comunicativo proveniente dai mass media, no? E che questi reticoli interpersonali erano più importanti e più influenti del flusso che proveniva dal centro. Però va bene utilizzare questo schema broadcast anche come una specie di metafora forse della forma organizzativa, anche questa un po' stereotipata, dello Stato moderno, no? Centralizzato, con gli individui sostanzialmente passivi, con il controllo centralizzato dal nostro Stato, eccetera. Va bene utilizzato in questo senso. Dall'altra parte abbiamo questa seconda pagina, no? Che possiamo chiamare un modello many to many, che spesso viene usato anche qua semplificando all'estremo per rappresentare il cambiamento nel modello comunicativo introdotto dai nuovi media. Quindi sparisce, se mai è esistita, sparisce l'emittente centralizzata, spariscono gli individui atomizzati, il vecchio concetto di società di massa, tutti soli davanti alla televisione, mai esistito, però sparisce completamente questo concetto di individuo atomizzato e si passa al modello classico, many to many, anche qua semplificato all'estremo con questa griglia, che potremmo utilizzare anche qua, tornando al concetto nostro di territorio, che ci interessa questa mattina. Se questa è una rappresentazione stereotipata del modello organizzativo dello Stato moderno, questa può essere una rappresentazione stereotipata semplificata dei reticoli tra città sul territorio, no? Quindi quella fotografia che abbiamo visto prima, no? Un reticolo tendenzialmente caotico, anche se poi in realtà non è veramente caotico, no? Ma tendenzialmente caotico. Allora, se questa abbiamo detto
detto, è una cosa che in realtà non è mai esistita veramente. Nemmeno questo in realtà non è mai esistito, esiste veramente, perché anche questa non è semplicemente una rappresentazione semplificata, è una rappresentazione che probabilmente non esiste proprio in questi termini, è una rappresentazione sbagliata, nel senso che ignora delle questioni che sono estremamente importanti. Per esempio, per dirne una banalissima, non abbiamo tempo, ma per dirne una banalissima, il fatto che, non mi ricordo chi ha fatto questo segno, ma il fatto è che questo nodo è così, questo nodo è così. Questo introduce una dimensione fondamentale che a sua volta si collega, non vorrei altri scarabocchi che sono stati messi in questo caso da Piazza, che si collega alla questione piazza bit. Quindi questa non è la stessa cosa di questo. Per esempio. E dunque, anche riallacciandomi al primo discorso di Moody, questo non esiste, abbiamo detto. Questo non esiste. Quindi non vediamo. Quindi non esiste. No, ma in realtà ci permettono di costruirsi sopra la cosa. Quindi di conseguenza anche parlare di un cambiamento di misura, per usare il vostro lessico, un cambiamento di misura da questo a questo, nemmeno questo esiste. E qui, di nuovo per allacciarmi ai vostri carabocchi, c'è questa cosa qua, questo più. Sono diagrammi. Che è suo. Questo più è molto importante, perché si dice appunto che quello che succede in realtà è che quello che più o meno può somigliare a questo e quello che più o meno può somigliare a questo non rappresentano uno la sostituzione dell'altro, ma rappresentano dimensioni che si vanno a sovrapporre. Per cui ti ho parlato di primavera, ma per esempio, sempre per citare una realtà molto concreta, io sto scrivendo da molti mesi, forse anche di scrivere un articolo, che forse a questo punto non scriverò mai, su Wikileaks, sulla vicenda di Wikileaks, per cercare di dimostrare esattamente questa cosa qua, cioè il fatto che per esempio Wikileaks, che potrebbe collocarsi da questa parte della lavagna, no? In realtà non avrebbe mai potuto diventare quello che è diventato a livello di importanza, di immaginario, di visibilità sui media, nell'opinione pubblica, senza questo, perché chi conosce un po' la vicenda pratica proprio di Wikileaks sa che Wikileaks è diventata famosa nel momento in cui, cioè non è diventata famosa per delle caratteristiche tecnologiche, perché tutta la piattaforma tecnologica di Wikileaks, quindi la possibilità di inviare questi flussi di notizie in forma anonima, utilizzando strumenti di crittografia asimmetrica per chiassa, sono cose che io stesso mi preoccupavo di queste cose 20 anni fa a Trento, quando giocavo a fare l'hacker, no? Una delle prime cose di cui mi sono occupato è la crittografia. Ma sono cose che esistono almeno da 20 anni, ma in realtà da molto prima, da secoli, quindi non è nulla di nuovo Wikileaks. Ma a un certo punto all'improvviso Wikileaks è diventata sembrava fosse una nuova possibilità per cui i dissidenti potevano comunicare, non sarà nulla di nuovo a livello tecnologico, non sarà nulla di nuovo. La novità è stata nell'intelligenza di Assange o dei vertici di Wikileaks di affidarsi ai mass media, cioè a quei 5 grandi quotidiani internazionali, no? Quindi New York Times, Der Spiegel, Guardian, Il Paese, Guardian, esatto, di Londra, come cassa di risonanza. Proprio perché altrimenti senza di loro, non sarebbe diventato. sarebbe stata Wikileaks 1 un sito tra le migliaia, tra i milioni di altri siti più o meno cospirativisti, complottisti. E qui c'è il discorso tra disintermediazione e reintermediazione, cioè quindi c'è una disintermediazione che necessita una reintermediazione. Esatto, infatti volevo anche arrivare a questo, cioè il fatto che, allora, riprendendo ancora Moody, che in realtà è stato di cose utilissime, no? Quando si è cominciato ad affermarsi questo modello, la retorica dell'immaginario popolare, possiamo collegarci più o meno negli anni 80, anni 90, ha cominciato a parlare di cambiamento di paradigma o cambiamento di misura, se vogliamo,
di deterritorializzazione del ciberspazio, no? Quindi il ciberspazio, quello che allora si chiamava ciberspazio, come nuovo territorio scollegato dalla vita quotidiana, no? La famosa dichiarazione di indipendenza del ciberspazio di Barlow, John Barlow, che era famosa come paroliere del Grateful Dead, e poi si è fatto fortuna come attivista per i diritti civili nel ciberspazio. Ma anche questo, non pensare come sono i diritti civili nel ciberspazio. Fantastico. Cioè, proprio È uno sicuro del ciberspazio come una nuova frontiera. Infatti se ne parlava esattamente in questi termini, quindi ciberspazio deterritorializzato in questo senso. Tutto questo discorso, questo immaginario, questa retorica popolare di quegli anni è poi progressivamente e anche abbastanza miserabilmente caduta. E quindi oggi non abbiamo, come diceva prima pranzo, non abbiamo offline e online come due dimensioni separate. Non abbiamo Andrea Brighenti da una parte e Mupi dall'altra parte, ma abbiamo, non a caso, Andrea Mupi Brighenti. Proprio molto interessante. Altri esempi possono venire da questo concetto, per esempio, di adesso si parla molto tra informatici, o anche di volte informatici, che è questione di didattica, perché si la scienza della comunicazione, che è molto popolata nel mondo dell'informatica, quello qui io parlo sempre su quelle cose, però adesso negli ultimi anni ho molto di moda questo concetto di Internet of Things, cioè Internet delle cose, per cui Internet non è più nemmeno un ciberspazio, uno spazio, ma diventa proprio qualcosa di totalmente immerso nella nostra quotidianità concreta, gli oggetti. Quindi c'è internet non solo nel telefono, ma c'è internet nella lavatrice, nel frigorifero, ci sarà nella penna, no? Ovunque. Quindi è qualcosa di completamente, una realtà completamente che va a interpenetrare. Consustanziale, direbbe un teologo ottomista. Quindi da questo punto di vista possiamo parlare appunto di un processo di riterritorializzazione, no? E fin qua ci siamo più o meno, ok? Quindi questo non esiste, non esiste il cambiamento di misura, non esiste la deterritorializzazione, perché al contrario c'è un processo opposto di riterritorializzazione di internet delle cose. Adesso da qua vorrei fare un piccolo passo avanti, quindi per aggiungere non uno scarabocchio tanto, ma aggiungere una parola di un piccolo tassello. Per cui sto pensando, mi è venuto in mente proprio questa mattina di questi termini, sto pensando se non esista adesso, cioè se non si possa parlare o intravedere anche un processo di nuova deterritorializzazione, ovvero qua porto degli esempi molto, molto concreti, molto, in virtù delle mie reali professioni sono un uomo molto concreto. E quindi, per esempio, penso a cose come, faccio un esempio pratico, ieri cercavo gli orari del nuovo campus, sede del mio dipartimento, hanno aperto un nuovo campus a Torino, e non ho ancora capito che orari faccio, se la sera posso andare in studio oppure no. E cercavo queste informazioni, le cercavo ovviamente sul sito dell'Università di Torino, sul sito della mia università, dove non ho trovato nulla, non c'erano gli orari di apertura del nuovo campus, non ci sono. Cerca su Google, niente, non l'ho trovato. Alla fine sono riuscito a trovarli, quando ho scoperto, con mia grande sorpresa, perché ignoravo completamente queste cose, ho scoperto che l'Università di Torino ha una presenza assolutamente costante, dinamica, sempre aggiornata su Facebook. Cioè dove si dà notizia di ogni evento, è estremamente aggiornata e dinamica, quindi qualunque sciocchezza succede, dice non c'è sul sito dell'Università di Torino. Questa cosa per me è estremamente inquietante. E io un po' impallino in questa cosa, adesso vorrei spiegarvi perché immagino che non sia del tutto evidente la mia inquietudine di fronte a questa cosa.
Perché parlo di processo di nuova deintermediazione? Perché spostarsi, il fatto che la presenza online dell'Università di Torino si sposta dal sito web dell'Università di Torino, quindi da internet a Facebook, implica una privatizzazione di questa presenza. Cioè, teniamo presente una cosa che non è così scontata, ma su cui io insisto sempre molto perché sono particolarmente molto sensibile. Internet si può considerare da molti punti di vista, sia tecnologici che sociali, come qualcosa di tendenzialmente pubblico. Il mio intervento dall'ordinato che avevo preparato seguiva un po' le richieste di Mubi di fare un'archeologia della rete. Non l'ho fatta, spero che sia comunque chiaro quello che voglio dire, ma voi sapete più o meno il disegno storico del sviluppo di Internet nasce all'interno di centri di ricerca pubblici, quindi queste famose 4 università americane che hanno presentato i primi 4 nodi di ARPANET, che era la nonna di Internet nel 69. Cioè Internet nasce direttamente come frutto di ricerca scientifica sviluppata all'interno di istituzioni pubbliche. Okay? Civili. Qui negli anni, a partire dagli anni 70, fine anni 60, no? In quanto frutto della ricerca scientifica sviluppata all'interno di istituzioni pubbliche, era, secondo la logica di quegli anni, che adesso sta cambiando, era anche esso pubblico. Cioè il concetto è che oggi si usa a sostegno del movimento Open Access. Cioè il concetto è: io sono professore di un'università pubblica, io ho il mio stipendio per condurre ricerca, i risultati del mio lavoro sono già stati pagati dalla collettività e io dovrei eticamente non fare altro che restituirli alla collettività che mi ha già pagato per quello. Fate il tempo di poco è un altro discorso. Ma la logica è questa. No, cioè è totalmente assurdo, come dico sempre ai miei studenti, che io scrivo un libro, lo pubblico con l'inquilino e poi loro devono comprarlo in libreria per poter dare il esame. Non esiste, poi a loro ho il tempo di spiegare anche come mai questo accade. Sì, anche come fare la proposta senza guerra. No, però poi ho paura di perdermi se parlo di open access, perché tutto non è capito, però vorrei sintetizzare al massimo, se no. Quindi, che cosa succede? Allora, internet si può considerare da un certo punto di vista come uno spazio pubblico, perché anche tecnologicamente, e questa è una cosa molto importante, anche tecnologicamente, i protocolli che governano il funzionamento di internet, cioè questa famosa famiglia TCP/IP, no? Transmission Control Protocol, Internet Protocol, cioè il linguaggio tecnologico alla base di internet, grazie al quale quel computer, una volta attaccato al cavo, può parlare con gli altri computer della rete. Questo linguaggio è un linguaggio pubblico aperto, cioè è qualche cosa su cui nessuno vanta delle royalties, dei brevetti, no? Per il fatto stesso di essere stato sviluppato in una struttura pubblica e anche esso pubblico, il che a suo tempo ha fatto la fortuna di internet, perché ha consentito a un enorme numero di nodi in tempi molto rapidi di unirsi alla rete e di creare quella massa critica che ha reso internet quello che è oggi. E quell'internet pubblica è quella che oggi diventa l'internet delle cose, cioè quella che oggi si riterritorializza. Nel momento in cui noi dovessimo lasciare quella internet, come ha fatto appunto l'Università di Torino, anche se ovviamente il suo sito continua a esistere, però le informazioni che io cerco le ho trovate lì, nel momento in cui questo accade e questa presenza migra dall'internet pubblico, chiamiamolo anche bene pubblico se vogliamo un po' semplificato, o intersfera pubblica, perché non è molto dissimile da questo in realtà. Poi certo ci sono mille problemi, però va un po' in quella direzione, internet come spazio pubblico. Nel momento in cui ci spostiamo da lì a Facebook, che cosa succede? Succede che noi abbandoniamo il bene pubblico del parco, dell'aria, dell'atmosfera, del pianeta Terra e ci chiudiamo nella prigione di internet,
della quale, come tutte le ragioni, noi non abbiamo le chiavi. Perché Facebook non è internet, anche se con il mio grande argomento alcuni studenti sembrano quasi sovrapporre le due cose, è una cosa completamente diversa. Facebook internet è qualcosa di simile al diventato un bene pubblico. È una tua impresa privata. Facebook è un'azienda privata, Quotata in borsa. quotata in borsa con tanto di fatturato, con gli azionisti, con gli investitori ai quali bisogna rispondere, eccetera, eccetera. Ed è un'azienda che legittimamente, come tutte le aziende, il cui scopo principale è quello di guadagnare, in modo perfettamente legittimo. Cosa succede se Facebook, cosa succede se non solo io, Luciano Paganella, apro un profilo su Facebook, ma cosa succede nel momento in cui l'Università di Torino, piuttosto che la città di Bologna, piuttosto che qualche altra istituzione, Privilegia Facebook rispetto a internet. E questo significa anche che se domani Facebook dice chiudo no perché finché fruita, ma dice da domani se vuoi usare Facebook devi pagare. Oppure devi rispettare certi. Oppure cambia le regole. Cambia le regole. Questo è proprio claro. Certo. Quindi non è una questione di soldi, ma di regole. Certo. È come se. Non so se forse dopo settembre. Sì, adesso rifinisce. Cioè, è un po' come se noi andassimo a vivere in un mondo, in un universo, le cui leggi fisiche fossero decise da qualcuno, che da un momento all'altro dice che d'ora in poi gli oggetti non cambiano più con una legge con un'accelerazione di 9,81 metri al secondo quadrato, ma d'ora in poi, siccome i vestiti di mercato mi hanno detto che così guadagno un po' di più, d'ora in poi questa penna cadrà con 9,82 metri al secondo quadrato di accelerazione. E se non ti va bene, vai a vivere su un altro universo. Ho capito che c'è stata una prova di forza di questo genere, non Sì. sì. E non solo, volevo aggiungere ora due cose, poi ok, quindi è chiaro questo concetto di si potrebbe parlare con un po' di libertà, di nuova deterritorializzazione. Sì, nel senso che, per esempio, l'Università di Torino, che è un luogo fisico, un'istituzione con una sede fisica che ha come riferimento un territorio fisico, che è quello di Torino, del Piemonte, del Nord-Ovest, un territorio fisico di riferimento. Quindi territorializzato, un'istituzione territorializzata. No? Nel momento in cui questa istituzione si sposta dall'internet, che è l'internet delle cose, l'internet spazio pubblico, a Facebook, inevitabilmente presta al fianco, diventa vulnerabile alle decisioni, alla politica aziendale, alle strategie di mercato di un'azienda immateriale che vive in un suo universo, no? Per quanto seguo ovviamente le leggi di mercato del nostro mondo fisico che conosciamo, segue possibili regole sue proprie. Quindi si può che Facebook, se decidesse di non seguire il TCP/IP, non avrebbe più nessun fatto. Cioè è ancora dentro in questo senso. È ancora dentro, ma se dovesse creare dei propri protocolli. Come la segretaria Windows invece. Sì, quella è la cosa di cui volevo parlare nell'intervento, però se lo dico adesso sarebbe servito molto per chiarire questo concetto. Ma ve lo dico perché tanto abbiamo. Sì. È una specie di aneddoto storico, che c'è una specie di questione internet Facebook, però successa nel 95. Nel 95, quando io mi ricordo che ero in comunicazione in rete, internet non era ancora così diffusa tra le persone comuni. Io lo utilizzavo a Trento, un po' di straforo, perché non i tecnici sapevano cosa fosse, non c'erano delle regole che disciplinavano l'accesso e quindi io mi servivo questi interstizi privi di norme. Però a livello di utenti comuni nel 1995 internet cominciava ad affermarsi, cioè si cominciava a conoscere questa cosa che era internet, non si capiva bene che cosa ci si poteva fare, ed era con le caratteristiche aperte di cui vi ho accennato, quindi i protocolli liberi da brevetti, chiunque si poteva unire alla rete, chiunque poteva affacciarsi alla rete e non solo
fruire di contenuti, ma anche offrire i propri contenuti. Grazie al web, grazie al fatto che il web è una tecnologia in sé molto semplice da utilizzare sia in lettura ma anche in scrittura, quindi permette di offrire contenuti di quello che porta la fortuna del web. Ma nel 95 internet non era ancora uno standard affermato. Quindi nel 95 esisteva internet, ma esistevano anche altre reti. Reti più o meno amatoriali, oppure di tipo professionale. Ma era già largamente avviata la standardizzazione grazie alla quale queste altre reti stavano progressivamente confluendo in internet. Ora, nel 1995 esce l'attesissima nuova versione di Microsoft Windows, che è la 95, che andava a sostituire Windows 3.11, che stava per dire che erano italiani. In pratica, poche parole, non so se voi vi ricordate, un po' tutti noi avevamo all'epoca il nostro personal computer con sopra come sistema operativo Windows 3.11. Stavamo aspettando che uscisse questo cavolo di Windows 95 perché portava delle migliorie tecniche abbastanza importanti, per cui multitasking, delle cose che per noi oggi sono scontate, perché il telefonino è 1000 volte più potente, però all'epoca erano delle caratteristiche abbastanza importanti, quindi erano molto attese. Quindi il mondo, almeno il mondo interessato al computer, era fermamente attesa di questa nuova versione di questo sistema operativo. Ricordo, si tratta di sistema operativo, non di un applicativo, cioè il sistema operativo è la base, cioè è l'infrastruttura sulle quali poi noi si passano delle cose pratiche, quindi proprio sono le leggi fisiche dell'universo del computer, il sistema operativo. Tutti stavano aspettando questo video 95. Microsoft esce finalmente con questa versione all'agosto del 95 e decide strategicamente di non includere all'interno della prima versione commercializzata di Windows 95, non includere il supporto nativo al TCP/IP. Non so se è chiaro, tradotto, significa che se io al mio computer installavo Windows 95 così come mi veniva da un negozio, non potevo attaccare la spina e connettermi a internet, perché questo computer con questo sistema operativo non parlava la lingua di internet. E questo non per una difficoltà tecnologica, ma per deliberata scelta di Microsoft. Perché Microsoft ha scelto così? Perché ha tentato il colpaccio, cioè ha detto tutto il mondo sta aspettando questa cosa, proviamo a fare il colpaccio, cioè proviamo a non sostenere il TCP/IP, che è pubblico, privo di royalties, senza brevetti, sul quale si possa guadagnare poco. Proviamo invece a offrire il supporto nativo non per il TCP/IP pubblico di internet, ma per MSN, che all'epoca non era quello che conoscete voi. MSN era Microsoft Network, che all'epoca era un progetto, poi fortunatamente abortito, era un progetto di Microsoft per offrire l'internet alternativo, cioè per offrire un altro universo completamente separato dall'internet, con propri protocolli che svolgesse più o meno le stesse funzioni che oggi svolge l'internet. Salvo il fatto che era di proprietà di Microsoft, compresi i protocolli tecnici di funzionamento. Quindi Microsoft, Bill Gates, insomma, ha detto, ma mi rendo conto che c'è questa cosa, l'internet che sta crescendo esponenzialmente di importanza proprio in questi mesi, e che questo lo sapeva, perché poi ho individuato dei documenti interni di Microsoft con i quali Bill Gates avvertiva dell'importanza crescente di internet, quindi è stata una scelta ponderata. La gente sta aspettando per installare questo sistema operativo. Proviamo a sfruttare il fatto che noi, Microsoft, abbiamo già una massa critica di utenti e sfruttiamo questa massa critica di utenti di un sistema operativo per portare questa stessa massa critica non solo a utilizzare il mio sistema operativo, ma anche a utilizzare la mia rete. Quindi nel momento in cui questi installano Windows 95 dal dischetto, si troveranno automaticamente configurato non Internet, ma Microsoft Network. Questo è quel passo che ha tentato Microsoft nel 95. Che cosa è successo? È stata questione dopo di
pochi mesi, tutta questa discesa si è giocata dall'agosto 95 a gennaio 96. Perché in questo lasso di tempo, anche se pochi se ne sono resi conto, anche a posteriori, si è proprio giocato sul filo dello gioco. Perché in questi mesi la gente si è trovata di fronte a un dilemma, cioè uso il computer così come viene, con Windows 95 così come mi risulta installato come standard, di default, e quindi comincio a usare MSN come mia rete di elezione, come mio spazio telematico di lavoro, oppure mi sbatto, chiedo agli amici, mi informo, cerco di capire come si fa per far sì che Windows 95 parli anche ai TCP/IP. In termini tecnici questo voleva dire scaricare la suite di protocolli TCP/IP e installarli separatamente. È una procedura non difficile, però comunque dovevi farlo. Mentre in un caso te lo trovi già pronto, nell'altro caso devi sbatterti, scaricare, poi non funzionare, poi lo devi configurare. E Microsoft ha giocato di questo. No? Poi, con il senno di poi, per fortuna, le cose sono andate per noi bene. Nel senso che probabilmente in quel momento internet aveva già una massa critica tale per cui la gente aveva già gli amici su internet, aveva già i propri interlocutori, i propri fornitori, i propri partner commerciali su internet. E quindi ha trovato che valesse la pena fare questo piccolo abbattimento per unirsi a loro. Ma si è trattato veramente di mesi. Cioè, se fosse arrivata qualche mese prima, non c'era ancora questa massa critica su internet e le cose avrebbero potuto prendere una piega completamente diversa. Quale piega? Possiamo immaginare un scenario un po' apocalittico in cui oggi, invece di internet, abbiamo MSN, che è la rete di Microsoft, dove appunto le leggi fisiche le decide Microsoft, la velocità gravitazionale dei corpi la decide Microsoft. Se devo pagare una tassa ogni volta che spedisco una mail, la decide Microsoft. Se sono costretto a ricevere pubblicità ogni volta che spedisco un messaggio, lo decide Microsoft. Tutto quello che scrivo è costantemente archiviato nei server di Microsoft, eccetera, eccetera, eccetera. Cioè, è un scenario, direi, più che orgogliamo, visto il livello di pervasività che ha raggiunto oggi. Non ci sarebbe neanche Apple, probabilmente. Apple, allora, nel 95 grande Satana dal mio punto di vista era Microsoft. Oggi Microsoft è diventato un angioletto. Perché non è più reale. Oggi grande Satana come Google, Apple e Facebook. Per questi stessi motivi. Poi magari Twitter tutti. Questo qua Samsung, non è Apple. Ah beh, adesso non cominciamo a tenere qui, quello lì è Apple. Anche il sistema delle app in qualche maniera è una ridetta perché internet ti porta fuori di nuovo da internet. Le app, non il fatto che tu accedi a internet, tu passi da lì e lì è un canale stress. Questo è quello che era inizialmente. Esatto. Sì, chiaramente non è che Samsung a parte di scherzi, è vero che Apple ha come strategia commerciale una fortissima nuova e attenta organizzazione in questo senso qua, cioè tutti i dispositivi Apple per funzionare bene, poi neanche usare i computer, ma per funzionare veramente bene li devi usare con altri dispositivi Apple, nello spazio Apple, scaricando i contenuti da Apple, eccetera, eccetera, eccetera. E questa dinamica Apple in questo momento non la sta ancora rafforzando, perché ha paura di fare la fine di Microsoft. Ma noi ci parleremo di Apple quando sarà matura questa mela, noi la prenderemo democraticamente, la mangeremo e saremo felici, come nel paradiso terrestre se Eva non si fosse fatta tentare. È molto inquietante il fatto che i contenuti, per esempio, adesso le cose non stanno ancora così, ma non si vorrà molto.
e l'obiettivo di Apple è quello, i contenuti di cui tu puoi fruire sul tuo iPhone sono potenzialmente sotto il controllo di Apple. Cioè tu puoi scaricare musica, video, fotografie dal sito di Apple, non si metti quello che vuoi tu, come io ero abituato a fare quando giocavo a fare l'H nella Questa cosa è terribile, perché veramente ti rende veramente vulnerabile a un controllo totale. Ma è ancora più terribile quando questa logica non è applicata ai singoli individui. Tu puoi anche dire, per me l'iPhone funziona bene, mi dà anche bene di rinunciare alla mia privacy, di rinunciare ai miei dati, lo accetto più o meno consapevolmente. Ma quando questo si applica alle istituzioni, il discorso cambia Naturalmente. Quindi, molto velocemente tratto. Quindi, tornando a questi scarabocchi, un primo punto è questa questione a cui adesso ho accennato, che potremmo sintetizzare con l'idea di conoscenza aperta e conoscenza chiusa. Cioè, è vero che, ho detto anche qua, facendo esempi molto pratici immediati, poi probabilmente ci sarebbe da parlare per 2 giorni. È vero che qua il discorso di questa griglia, del many to many, è che gli utenti producono contenuti. Quello che si usa indicare con la sigla UCG, User Generated Content, cioè contenuti generati dagli utenti. È una caratteristica classica tipica di questo sistema. Cioè Facebook non è... Che cosa sarebbe Facebook senza di noi? Nulla. Cioè Facebook non offre contenuti, offre una piattaforma vuota. Siamo noi che la abbiamo. E la abbiamo gratis. Sì, offre dei servizi, però ti costringe a entrare in comunicazione con altri. Sì, secondo le sue regole. Appunto, secondo le sue regole. non è poco. Certo. Cioè, non è una piattaforma vuota. Certo. No, in questo senso sì, è una piattaforma con tutta una serie di vincoli. Certo, questo è importantissimo. No, mi riferivo ai contenuti, nel senso che i contenuti sono generati dagli utenti, cioè le fotografie che io metto su Facebook, il fatto di dire io ho questi amici, il fatto di dire i miei stati, oggi sono allegro, oggi sono triste, eccetera, eccetera. Tutti i contenuti sono generati dagli utenti. Okay. Sì, poi è un esempio del problema che si pone a livello di questi contenuti sono generati dagli utenti, ma a chi appartengono? Perché nessuno di noi legge le condizioni d'uso di Facebook nel momento in cui facciamo clic su accetto. Questo è un altro aspetto terrificante di tutta questa pimpa. È uno degli aspetti che facciamo clic su accetto, i contenuti sono nostri, ma una cosa che mi è nata da un commento che ho fatto prima sull'università. Adesso ci facciamo parlare, appena finisce lui. Ok, cerco di stringere. A chi appartengono questi contenuti? Appunto, nessuno di noi va a leggere le condizioni d'uso. Facciamo clic su accetto, perché altrimenti non è che possiamo contrattare. O accettiamo o siamo fuori. O siamo fuori, esatto, che è quello che diceva. Non mi ricordo. No, in realtà vi rispondo io, cioè i contenuti appartengono a noi. Per adesso, perché se domani Facebook gli gira e cambia e dice se vuoi partecipare a Facebook mi cedi la proprietà intellettuale sui contenuti, io non posso fare altro che accettare, cioè proprio il problema non si può. In questo momento la situazione dal punto di vista legale e giuridico è che la proprietà intellettuale sui contenuti appartiene al singolo utente che li genera. Tuttavia le condizioni d'uso di Facebook impongono il rilascio da parte del detentore dei diritti, il rilascio a Facebook dei diritti di utilizzazione. Quindi i contenuti sono di mia proprietà, le foto che io metto delle mie gite in montagna, io mantengo il copyright, ma cedo a Facebook, all'azienda Facebook, il diritto di utilizzazione. Sì, che poi è il principio dell'opera d'arte, il produttore dell'opera d'arte, l'artista rimane titolare del quadro, anche se il quadro tu lo compri. Quindi adesso io non lo so. Quella è in modo, cioè, è un'altra questione ancora. Quindi il primo problema
tema è quello sulla conoscenza aperta e conoscenza chiusa, anche in senso, ma non solo, di proprietà intellettuale. Qui siamo di fronte, io adesso ho citato esempi legati alla rete, ma si potrebbero citare esempi non legati alla rete, cioè la conoscenza aperta, un modello, una concezione aperta di conoscenza e una concezione chiusa di conoscenza sono due modelli che da 30 anni a questa parte si fronteggiano sempre di più, senza che ne rendiamo completamente conto, su più livelli. Per cui da una parte abbiamo chi dice la conoscenza tipicamente è un classico bene pubblico, nel senso proprio degli economisti di Ostrom, cioè un bene pubblico è un bene non rivale, cioè che non si consuma con l'uso, e non esclusivo, cioè un bene dal quale è difficile escludere qualcuno. La conoscenza soddisfa entrambi questi requisiti, quindi è un bene pubblico per eccellenza. Per di più, da che esiste la civiltà umana, la conoscenza è qualcosa che viene prodotto comunicativamente, cioè io costruisco conoscenza, noi tutti che facciamo scienza in qualche modo sappiamo benissimo queste cose, ma io costruisco la mia conoscenza aggiungendo il mio scarabocchio a questi scarabocchi di chi mi ha preceduto, quindi non posso essere io considerato proprietario di questo, perché questo è una progressiva accumulazione di strati la cui origine si perde nelle note dei tempi. Quindi la conoscenza è per eccellenza da questo punto di vista un patrimonio collettivo. E questa è la conoscenza, un modello aperto di conoscenza. Dall'altra parte abbiamo anche chi dice, anche qua legittimamente, che invece oggi ci troviamo in una società che è chiamata società della conoscenza, perché la conoscenza rappresenta una risorsa fondamentale e quindi se tu vuoi consultare l'enciclopedia Treccani, devi pagare la Treccani, perché la Treccani ha investito delle risorse. Oppure se tu vuoi guidare un'automobile con il sistema ABS, devi pagare nel prezzo dell'automobile delle royalties alla Bosch, tedesca credo, che ha inventato l'ABS, perché l'ABS è una tecnologia che incorpora conoscenza per la quale la Bosch ha pagato i propri ricercatori del suo settore ricerca e sviluppo. Quindi Bosch dice, io ho stipendiato questi ricercatori che hanno prodotto questa conoscenza grazie al mio stipendio, che a sua volta hanno prodotto il sistema ABS. Se tu adesso compri un automobile con ABS devi pagare mezzo. Ed è una logica legittima da questo punto di vista. Privatistica. La stessa logica che usano il software house, cioè Microsoft, perché ti vende Windows? Perché stipendiano migliaia di programmatori per scrivere porzioni di codice. E dici, se tu vuoi questo prodotto, io ho pagato questa gente, adesso ti pago. Perché è un imprenditore? Ma per una logica perfettamente di tipo industriale. Ora, queste due concezioni di conoscenza si fronteggiano a diversi livelli. Da una parte abbiamo appunto le reti proprietarie piuttosto che libere, quindi internet piuttosto che Facebook. Dall'altra parte abbiamo tutta la questione dei brevetti, per esempio per dirne una, sui medicinali, per cui abbiamo i farmaci generici, abbiamo l'acido acetilsalicilico e l'aspirina valida. Uno è brevettato. Anzi, non è più brevettato, uno è un marchio registrato, l'aspirina valida. L'altro è esattamente la stessa cosa, cioè la stessa molecola chimica della quale, che è l'acido acetilsalicilico, della quale però sono scaduti i termini di brevetto, quindi la Bayer non può più vantare un monopolio sui diritti di sfruttamento economico di quell'invenzione e quindi nasce il farmaco generico. Altra cosa ancora l'agricoltura, tutta la questione dell'OGM nell'agricoltura, eccetera, eccetera, eccetera. La conoscenza di tipo enciclopedico, cioè Treccani piuttosto che Wikipedia. E qui veniamo alla seconda e ultima cosa, tantissimo, per cui stringo tantissimo, però non tantissimo, non mi ricordo che sono cose da sviscerare. La seconda cosa, che è la questione, tornando qua, che non tutti i nodi sono uguali. Cioè questo è molto più grosso di questo, il che significa che all'interno di questo reticolo in realtà i nodi realmente visibili sono pochissimi rispetto alla quantità di nodi che sono praticamente invisibili. Ad esempio, spicciolo in due parole. Quando noi apriamo il nostro browser, sul web esistono potenzialmente miliardi, forse adesso miliardi di siti. Quindi noi siamo in una decina di persone qua, statisticamente i nostri browser, se si dovrebbero aprirsi su home page, su pagine iniziali diverse.
Se questi miliardi di siti avessero tutti la stessa importanza, noi qua siamo in 10 sarebbe statisticamente quasi impossibile che noi visualizziamo la stessa base nel momento in cui apriamo il browser. Invece evidentemente sappiamo tutti che le cose non fanno così, perché i nostri browser si aprono su Google prima di tutto, Facebook, esatto, oppure se va bene su Repubblica It o qualche cosa del genere. Comunque su un certo numero molto ridotto di nodi che sono i grandi nodi, i nuovi intermediari, sono i nuovi intermediari del i nuovi intermediari. O Wikipedia. Ma il problema è che oggi siamo inondati da una quantità abnorme di informazioni. Abbiamo tantissimi dati, tantissime informazioni a disposizione. Per gestire umanamente questi dati abbiamo bisogno di nuovi intermediari. Quindi i motori di ricerca sono un esempio classico di nuovi intermediari. Se cerco qualcosa, lo cerco su Google, che rappresenta un po' un filtro, un intermediario. Quindi il primo problema è il potere, cioè il rapporto tra elite e piazza. All'interno di questo, che è solo apparentemente un ridicolo, in realtà è qualcosa di molto, con un'altra dimensione ancora, che qua non viene visualizzata perché su due dimensioni non si vede, ma c'è una dimensione del potere che è fortissima, del potere sia di tipo tecnologico, sia di tipo politico, morale, eccetera, cioè economico. Sì, è bello perché questo modello qui però, che non esiste, però potrebbe essere effettivamente a due dimensioni, stato moderno come pure questa roba qua, invece quello là è comunque a più dimensioni, e questo qui però è una differenza cruciale, comunque anche se non esiste neanche quello là scusa. No, l'altra cosa l'ultima cosa che volevo dire appunto è che essendo noi di fronte a questa quantità enorme di informazioni dobbiamo ricorrere a degli intermediari. Questi intermediari hanno delle loro politiche, delle loro prospettive, eccetera, eccetera. E quello che siamo chiamati a fare è riuscire a dare, adesso lo sto dicendo benissimo perché il tempo stringe e io devo prendere il treno, ma quello che siamo chiamati a fare è riuscire a trovare le strategie soggettive, fallaci, ma comunque in qualche modo efficaci almeno per noi, di valutare criticamente questi intermediari. Cioè il discorso è, prendiamo Wikipedia, quello che leggo su Wikipedia, non si capita dove chiunque può scrivere in tempo reale, non c'è nessun tipo di filtro, nessun tipo di editing. Come faccio a sapere se la voce che sto leggendo su Wikipedia è una voce affidabile oppure no? So che in media le voci sono affidabili, in media, ma la varianza dell'affidabilità delle voci in Wikipedia è molto alta, nel senso che ci sono voci eccellenti e voci pessime. Come faccio a sapere se la voce che sto leggendo fa parte delle voci eccellenti e delle voci pessime? Risposta: non posso avere una certezza, ma contrariamente a quello che si pensa, posso farmi un'idea che si può avvicinare. Posso farmi un'idea attraverso una serie di trucchi che ognuno di noi forse ha già sviluppato personalmente perché nessuno ve li insegna, e non si insegna a scuola. Quindi io, per esempio, personalmente vado a vedere la cronologia delle voci, da quanto tempo quella voce è stata creata, chi ha fatto delle modifiche, vado nella pagina di discussione di quella voce e vedo se ci sono state delle polemiche relative a singoli punti di quella voce, mi faccio un'idea soggettiva fallace dell'affidabilità di quella voce. Questo ha a che fare con la dimensione appunto di valutazione della conoscenza, che è fondamentale anche, per fare un altro esempio banale, quando io studiavo a Trento e facevo le ricerche per la tesi di laurea, andavo nella biblioteca di Trento dell'Università dove c'era Giobbe, che era il vecchio bibliotecario, che mi dava dei pacchi così di riviste su carta. Avevo a che fare con 50, 100 articoli massimo e me li leggevo tutti. Oggi se faccio la stessa ricerca ho a che fare con 100.000 articoli restituiti da Google Scholar. Con 100.000 articoli non me li posso leggere tutti. Come faccio a selezionarli? Anche qua. Come faccio a dire questo articolo vale la pena almeno leggere l'abstract, questo vale la pena leggere tutto, questo non lo guardo neanche. Anche qua ci sono delle euristiche soggettive che nessuno ci insegna, che non vengono insegnate a scuola, neanche all'università, che ci permettono di barcamenarsi in questa sovrabbondanza informativa all'interno di questi due modelli che abbiamo detto sono in realtà coabitanti insieme. E inesistenti. E inesistenti. Esatto.
E la stessa cosa ancora potrei vedere per tutta la questione della conoscenza scientifica, per cui come faccio a valutare quello che è scientifico e quello che non è scientifico? Le bufale, il mio vecchio pallino ce l'hanno per quello che si su come si diffondono le bufale, soprattutto attraverso le bufale proprio, non so se avete sentito parlare per esempio delle scie chimiche, no? Cioè, le scie bianche che lasciano gli aerei non sono scie di condensazione degli aerei, sono sostanze chimiche irrorate nei cieli da loro al fine di condizionare la nostra mente. E ci sono tutta una serie di prove scientifiche perché il professore Pinco Pallino dell'università Pinco Pallino ha detto che effettivamente una volta lui ha visto questi aerei senza finestrini, eccetera, eccetera, eccetera. Ora adesso sto facendo parodia, ma questo è chiaro. Ma ci sono, cioè, per me soggettivamente è chiaro che le scie chimiche sono una cavolata. Cioè, non sono cazzate, non c'è nessun problema di scie chimiche, no? Ma ci possono essere molti esempi che sono invece non così rilevanti, che si collocano in qualche modo a metà strada tra scienza e complotismo. Si chiamano anche leggende metropolitane, questo sentimento di fare delle analogie tra appunto la metropoli e internet. Grazie.